non possono passare non possono passare piccio io ho bisogno di munizioni però ne avete il mondo della camera blindato picciola mandare in gioco e io non ho un caso tranne lo saino piccio ma la non ce n'è avoc dove me ne serve uno ok sono babbian cioè a roma cazzo le prese come vuoi dimmi piccio a te vieni qua si assubica leo non ma non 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 s picciolo andiamo qua subito veloci fast nelle gioco corsa ha con bollo da me hanno restato 누구 un gol assobica pisa cazzo me ne voti mi sono andando a camera io vorrei l'armatura c'è l'armatura leggendario voglio casco che mi serve vai vai assobica leo lì c'è piccio ma un negro che ha colpi leggera safe assobica leo pisto no dai minchia io ho zero cirinde ti ho dato tutto quello da vedo vabbè ma che mi servono per evitare la face dio bene colpi leggeri una vetro gas cazzo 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 vado a porto giocca minato colpi leggeri piccio servirebò colpi leggeri non c'è c'è uno c'è uno è tutto mio se mi date munizioni leggere con volentieri c'è un po' ovvi mi lascia di colpi leggeri cani non ne ho porco matti o cane porco piccio ben sei fino a quale era senza colpi per la grazia il cazzo lasciato io e io zero colpi di domanda colpi cecchino di occo ma e quando aveva le 99 pure l'ho preso per vedere se va più copia no l'anello non è lontano ma perchè non ha più giro te la parte che facciamo più veloce mani ci fa perchè non si non si ci baciamo oh venite ragazzi Michele ti volevo fare mostrare questo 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 cambo vieni tu amassate te che così no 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 non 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 Michele no come sei Michele tambo ti vedete ti vedete te lo faccio vedere allora ragambiti ragambiti qua e c'è sto bug che ti fa stare qua a Michele potrebbe esserci qualcosa di interessante da questa parte ola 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 uè uè manga è lì colpi cecchi Dio porco se ho trovato qualche bomba non lo dite che io ho levato le due mani qualcuna ha armi con colpi pesanti si ho troppo vieni poi ho ho un berfora cranio ah eccolo la dietro mingga ti sei messo davanti ma il tuo cane uuuu colpi leggeri vuoi io ho cominciato un ah no non ve lo siete presi c'è ne ho colpi leggeri l'ambienti per lo sessanta e tre viola centocinquono shield Dove l'hai messo? Eccolo Io vengo l'ho laserata malissimo Io vi ricordo che sono un consolo, posso andarci solo colcicchino Non avete colpi leggeri? Dio porco Non zero Proprio zero che non posso sparare Eh, mannaggia la madonna Aspetta che guarda che qua c'è una cassella morta Oh! Ja! Dio cane, finalmente Mio ha 134 Nio ha 134 Anche se ti riesci a gestire quel più buono Venite qua, oh venite qua che c'è la capsula Asso, bicaleo Un drabber Sto laggando Oh Mattè, vieni qua che ci sono tutti i perk Sei il cecchino Dove Mattè, ti aiuto io da lontano Morto, morto uno, morto uno Non ci sono uno Che cazzo sono Piccioli ho ucciso quelli Michelone, da lontano, interagisce con gli compagni Tu non hai capito che ho fatto io, tu non hai capito che ho fatto io Tu non hai capito che ho fatto io Lo capisci che ho ucciso tutti ci da più di 200 metri Col cecchino Cioè, mischina, quella là è spawnata, arrivo io, boom, morto Minchia, peccato che il loro luttore è dentro safe Porco dì Eh no, perché lo uccisci Ah, ma c'è scemo Mi serviva il loro lutto Ah, vogliamo Cioè, è fuori safe Che è? Che cosa? No, no, no No, no, no No, vieni, facciamo No, vieni, facciamo Arrivederci al saro Ah, che è là sopra No, è una bella, mamma Ah, la sua nonna Ah, la sua nonna Cioè, amat Dai, non ne do babbo Te la cago come muore Ai, ai Lì dentro, è, lì dentro, è, lì dentro Un altro, un altro Ne Non ne, amatè Dove? Aspetta, levati, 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 levati A ringraziare Calai, perché è raro che hai io granate Ah, ma basta A terra, a terra Morto, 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 morto Qua Piccio, ma Perché avevo tutto giallo? Oh, mettimi il drone, mettimi il drone Ma lo metti Aspetta, aspetta, aspettami Oh, metti uno di nuovo Oh, metti uno di nuovo 10 secondi, la lelva è abbastanza vicina Carico gli scudi Ma Ma che suggero un gaccio!